Il mio figlio è il mio figlio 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 Buon compleanno Alice non so come dirti, lo faccio tardi Se io lavoro di più per C50 Il tempo me lo compro Non ti auguri, amore Quante volte lo festeggiamo questo co... Tu sei scema, che c'hai messo su un cuscino? C'è proprio gonfia Io ho festeggiato i miei 40 anni Mi sono svegliato, era passato un anno Mi sono riaddormentato, è passato un altro anno Che bel bambino Bambina! Come la chiamiamo? Col suo nome? Galadriel! Ma che cazzo dici? La sensazione che hai del tempo che ti vuole È perché non ti fermi mai Non abbiamo bisogno di nessuna pausa di riflessione Noi stavamo benissimo insieme Questa non è la vita che avrei voluto vivere C'è qualcosa che vorresti da me? Più tempo Il mio compleanno, no? Sì, allora c'è una cosa che dobbiamo ancora fare Almeno dai un bacio a Galadriel A chi? Tua figlia Ah, mia vita Certo L'edetto vero, sono io Vado